Amici del mio genio, quando c'è la neve al Central Park vanno con gli slittini, si gettano tutti, vedete quel bambino come rotola felice, la neve veramente scatena la parte di noi, la parte di noi bambina è divertente, mamma mia arriva fino in fondo, quanta gente ci sta, ci sono tantissimi bambini, bello. Devo dire che il Central Park sotto la neve, i bambini continuano, ha un fascino unico, bellissimo, sembra davvero per una volta di allontanarsi da New York e di andare in un'altra città, ha questa forza incredibile, la neve oltre al fatto che questo bianco è stupendo, è un'altra cosa che succede, come da tutto il mondo, la gente inizia a fare dei grandi pupazzi di neve, andiamo a vedere assieme, vedete là i pupazzi di neve, è bello insomma, a me piace, e si andare sulla neve è bello, è molto che non ci vado, i new yorkesi vanno ad Aspen, vedete il pupazzo, qualcuno scivola anche, ma questo pupazzo di neve non ti sembra che ha dei seni sporgenti, ma chi l'ha fatto secondo te, vabbè un uomo sicuramente, mi sembra evidente, gli occhi li potevamo fare meglio secondo me, mamma mia che stigata, sempre affarcha così, guardate amici come si si cammina, allora io per l'altro ho le figure, quindi non è che abbiamo niente, quindi quando torneremo a casa saremo di robin d'acqua, guardate amici come si fanno i pupazzi di neve, lì stanno facendo tipo un trono, lì ci sta anche un ponte, bellissimo, tutto bene, ciao, ciao, gli scogliattolini del Central Park secondo voi avranno freddo? Continuiamo questa nostra camminata, perché davvero vi dico non è facile godere di uno spettacolo così, anche questo pupazzo vicino al sulla panchina, wow che scorcio anche questo è molto molto bello, qualcuno trova anche il modo di correre, guardate che belli gli alberi, guardate che bello questo pupazzo di neve, penso che sia in assoluto il più bello di tutto Central Park, finalmente un pupazzo degno di questo nome, guardate anche Kishia, guardate anche che bello di notte, vediamo i các ghiachi, no to, vediamo i Pr Mesurt, vediamo i buongiorno del secondo, Grazie.